mi prese la forza minuto per minuto mi prese la vita ora per ora mi prosciugò come una luna accesa dalla febbre essicca il mondo nel suo giro i giorni passavano come ombre i minuti rotavano come stelle mi prese la pietà dal cuore e la tramutò in sorrisi era un pugno di creta da scultore e i miei pensieri segreti erano dita volavano dietro la sua fronte pensosa e la solcavano in profondo con la pena fissarono le sue labbra afflosciarono le sue gote abbassarono i suoi occhi col dolore la mia anima aveva penetrato la creta lottando come sette demoni non era mia non era sua lei la teneva ma queste lotte plasmarono un viso che lei odiava e un viso che io temevo di vedere colpì le finestre scossi i paletti mi nascosi in un angolo e poi lei morì e mi perseguito col suo spettro e mi perseguito finché non fui morto